piano piano guarda forse este è andato piano brava brava un po di coccoline guarda quella codina timida andiamo con i piusti si i piusti ci posso pensare consiglia l'hai fatta? ho paura no che cos'è questo cosa? non mi piace non mi piace non mi convince forse si forse si ci sono approfitta tu fai le foto in diversi momenti ti è piaciuto? ma perchè stai dall'alto? non mi piace questa cosa no ecco vieni davanti sei pure così stesa ricordi che lei giocava con le palline? no giocava con ciambella e poi la meringa e quell'altra non me la ricordo come si chiama? delizia delizia ah ecco ma secondo me quello lì che abbiamo fatto prima è il fratello questo pensiero non me lo leva nessuno ora vediamo se è di casa vato ora prendila e portala a passeggio eh ma se ci riesci se no se no la prendi la carezzi da terra provo a fargliela da terra con l'obiettivo proprio a terra altezza erba no no così senza guardarci eh capito perché sennò non lo vedi e ma non come viene? da terra proprio più non vedo però no non devi vedere e ma non viene però alza un poco poco l'obiettivo hai un'erba davanti ecco ecco io stavo riprendendo un'altra cosa no cammina carezzala non lo so fai qualcosa di carino fai qualcosa di carino vediamo prendi quella pallina che sta dietro non sembra che che è terrorizzata spaventata ma non terrorizzata guarda la pallina che fa? che cos'è? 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 io non lancio però a usare le orecchie come dassi checchiare riesce a fare a proprio provo a lanciargli aspetta però aspetta un attimo vai dai ccchi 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 guarda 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 con le orecchie bancarella dai proviamo ad alzarci ci vogliamo alzare un po' no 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 che cos'è? non voglio sapere che c'è? imparare a scodinzolare un poco il tuo imparare andiamo scodinzola aspetta mi devi scodinzola il gelato che stai mangiando? è un po' schifo perché non scodinzola più? dici come quando sei bellina che c'è amore che cosa c'è un musettino bello un musetto bellissimo che c'è amore ragazze io penso che possiamo darlo basta no